In questo croce ho 98 anni. Sono nata a come si dice? No, è nascita già, ma non è nascesta. A Muredde, e che c'è vedo ora, che nasceva alla Muredde. Siamo state una vita, poi è morto mio papà, c'era lo dottore Spoto e mi dava l'uccione, guardava, pensava per Nandi, che restammo senza padre, e poi quando eravamo belle ragazze così, mamma si arretava e si viene a roba mandiuna, dove cacciavamo un busto di case. Mi ammugiamo e stavamo già. E poi i miei fratelli erano grandi, poi si sposavano, ognuno per casa sua. Ma quando dopo che venisse la roba mandiuna scoppia la guerra, come fu? Dopo, quando eravamo belle ranne, cresciute bene. La guerra non mi ricordo quando fondarono lì. Tu nascesti nel 96, quindi... Io nascevo nel 96, che c'entra andando? Stavano delle case che stava a Pinaturidde. Sì, non stava venuto a sì, stava così, tutte le americane. Sì? Le tedesche qui erano, stavamo bloccate. Come facciamo? Dando la roba in cose, un pochino grave, poi abbiamo un poco di l'argasia che c'era un americano e mi aiutava l'americano, mi aiutava e mi uscivamo, io mi a fare spese, io mi a fare cose. Insomma, mi vedo tutta la guerra, mi vivevo in campagna tutta, stavamo in un sotterraneo, un belate, con le guerre che sparavano sempre. Ossia se la ricorda un maresciallo Davide Gentile? Sì, che lo pigliarono, sono portato alla stazione, che non ricordo se lo ammazzarono, o perdonarono, sì. Lo pigliarono che ci fecero una bammetani, capisci? Ci fecero una bammetani e faccio che queste cose prima di vedere. No, mi scando io. Ma questo era un maresciallo? Sì, un maresciallo era bravo? Sì, era Pennanti era bravo, ma perché Ciasiero dice che l'età alla stazione e lo pigliarono, ha portato da Calamina a ammazzarlo, meno male che lo liberarono. No. Potenza del Padre, potenza del Figlio, potenza di Maria, non di sposo per mia. Con Gesù mi mento, con Gesù mi vivo, 6 anni con Gesù non ho paura. Dove il peno mi corcavo, 5 santi ci trovavo. Dove la testa, dove i piedi, mezzo qua c'era l'uomo signorozzo. Io mi desse, io mi scrisse, parte la croce e parte un mese. La stata fatta e andiamo a scuola. Andiamo la mattina e ricampavamo dopo mezzogiorno alla scuola. La maestra di Caltanissetta veniva, Come si chiamava maestra? Ma era una maestra brava alla scuola, le cose, ma però stava sempre in attenta, in una cosa, non ne dava severia. E quando una sbagliava, una ragazza sbagliava, veniva al momento, accattava quello che ci veniva in capo alle mani, in capo alle cose. Va bene. Ora, ascoltami non voglio contare.